Facciamo le mani, Don Ciccio. Don Ciccio, ammazzasti a me marito e chi non si vuosi calare. Eppure un figlio mio ranni, Paolo, e chi aveva giurato venni vita. Vito. Aveva solo nove anni ed è fissa. E poi aveva avuto cazzanica. Io non mi scanto di parola, sai. Ma un figlio mio è sicco. I due cusciuna batte. E se quando cresce, cresce forte? Ossia non si scanta. Sto vicirino non ci può fare niente. Quando è grande, se ne vede per fare vennetta. Mi piacere, Don Ciccio. Sparagnatevi, sto figlio mio. Tengo solo a chi sta. Signorezzo mio, vi giuro, chiedo non fa niente a un signorio. Non mi sparagnasse. No. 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 No.